Il derby tra Cesena e Molese si tinge di bianco-nero. Il Cavalluccio fa sua la sfida dell'Orgel Stadium di Romanuzzi e dà ulteriore slancio alla propria classifica con il quarto risultato utile di fila, quinto se si considera anche la Coppa Italia. L'avvio però è tutto di marca rosso-blu con il grifone Sbarazzino che si rende pericoloso con questo colpo di testa di Cerretti. Poi ancora il numero 23 spedisce la sua conclusione tra le braccia di Tozzo. Al quarto d'ora il fattaccio, De Sarlo viene prima atterrato da Celiento, poi si rialza ed entra durissimo sul difensore di casa. Per il direttore di gara non ci sono dubbi, rosso diretto. Inutili le proteste dell'attaccante ospite che lascia i compagni in 10. La sfida si mette in discesa per il Cavalluccio, che fa le prove per il vantaggio con Corazza, il cui tiro è strozzato e deviato in angolo. Ci pensa quindi Chiarello al 19esimo, con un grande stop, a sfondare la porta difesa da Rossi, su invito di Cioffi dalla destra. Dopo 2 minuti, ancora Chiarello si mette in evidenza, rubando palla ad un avversario. Corazza scappa in verticale e infila la palla nell'angolino dove Rossi non può arrivare. Adamo sfiora il tris con una diagonale che finisce sul fondo, poi Steven Spendi impegna Rossi che neutralizza il nuovo assalto. Al 40esimo di fatto si chiude la gara con l'incornata vincente di Corazza che anticipa il marcatore sul primo palo. Non contento il Cesena continua a spingere e Adamo ci riprova, ma ancora Rossi è attentissimo di piede e salva la propria porta. La gara scivola via fino all'86esimo. Su assist di Zecca, Corazza non può fallire la tripletta di giornata che chiude i conti sul 4-0. Limolese di Antonioli incassa la quarta sconfitta stagionale e si ferma a 8 punti, mentre la formazione di Toscano sale a quota 12.